E' la macchina più veloce Ma con il cazzo che io fermo il veicolo Stiamo preparando una corsa in autostrada Non è un gioco, presentati con un mezzo adatto Magari fatti aiutare da Emi Perché questa gente non scherza A dopo Ok In effetti questa macchina non è veloce Manco per il cazzo Prima però Devo cercare di sfuggire a questa pula di merda Ma Andremo dappertutto Però prima Ho un problemino Cambiato marcia Porca troia Avete tutto il nos Per questo Che siete più veloci Fa un culo Vi supero Vi supero Vi supero Sì Porca troia Questa era dietro Prima Oh Finalmente Un bel nos Da 4,54 kg Perfetto Mi sa che Sono cominciato con il piede sbagliato La macchina del cazzo Porca troia Che gran figata Ad ogni modo Manu dice che ci sono delle belle corse Vogliamo incontrarci Pace Ok Andiamo a fare queste Belle corse Grazie